Salve ragazzi, mi presento, sono il prof Anzellini e sono il referente dell'indirizzo CAT, Costruzione Ambiente Territorio, con indirizzo sportivo, appena sfornato, dell'Istituto Vincenzo Cardarelli di Tarquinia. In particolare però vorrei presentarvi la nostra mascotte, Mr. Geo, che vi suggerisce fidatevi di me. Perché dovete fidarvi di Mr. Geo? Perché vi sta consigliando di intraprendere una nuova avventura scolastica ricca di esperienze creative sia sotto il profilo tecnologico che sportivo, che vi porterà a raggiungere un diploma ricco di possibilità lavorative senza necessariamente percorrere percorsi universitari. Infatti, attraverso un percorso fatto di didattica laboratoriale, ovvero studio e applicazione nelle discipline di indirizzo, in laboratorio dove ci saranno software e hardware dedicati, si studieranno tutte le discipline di indirizzo e non solo. A proposito di didattica laboratoriale, andiamo a vedere, infatti vi presento alcuni ragazzi, alcune ragazze, che stanno facendo un progetto particolare. Allora, innanzitutto Irene sta iniziando a lavorare su un centro sportivo che abbiamo assegnato proprio ieri, è un progetto fresco fresco. Che ci dici Irene? Un impianto sportivo con diversi campi di ogni disciplina, come il tennis, il basket, la pallavolo e il calcetto, in particolare il calcetto a 5. Dopo Irene ci avviciniamo da Lea che ci mostrerà il progetto che onestamente è appena terminato. Si tratta di un capannone industriale. L'obiettivo del progetto è avere gli ambienti per tutte le attività e tutti i servizi necessari allo svolgimento del lavoro, però lasciare libera più area possibile appunto per l'area di lavoro stesso. Ora ci spostiamo da Lea a Valerio che ci farà vedere un elaborato, sta progettando praticamente un 3D, un tridimensionale, una vista assonometrica di un progetto fornito dalla docenza. Che ci dici? Che come ti trovi? Cosa stai facendo? Dici. Allora sì, come ha appena detto il professore, abbiamo questi fogli che sono piante, prospetti e sezioni di una casa in 2D e la stiamo trasferendo appunto su un modello tridimensionale. Sempre a proposito di didattica laboratoriale, adesso raggiungiamo le operazioni di campagna che stanno facendo alcuni ragazzi per quanto riguarda topografia e piano piano ci spostiamo, percorriamo l'aula magna e raggiungiamo i ragazzi. Uno strumento topografico che stanno curando la messa in stazione. Dopo aver studiato lo strumento, la stazione totale, abbiamo effettuato delle prove di misurazione di questa parte del giardino della scuola e abbiamo già fatto 2 battute in corrispondenza delle paline. A questo punto rientriamo in laboratorio e diciamo 2 cose per quanto riguarda gli sviluppi professionali in modo molto veloce. Allora, gli sviluppi professionali del diplomato sono come libero professionista, dopo praticantato di 18 mesi presso studi tecnici, dove il geometra avrà competenze in ambito progettuale, ambito estimativo, ambito catastale, ambito topografico ed ambito della sicurezza nei cantieri, previo corso abilitante. Oppure come dipendente pubblico, insegnante tecnico pratico all'interno delle scuole, senza percorsi universitari, oppure in enti aziende pubbliche. Oppure diciamo come dipendente privato presso studi tecnici, aziende private, imprese, banche, eccetera. Abbiamo terminato, rimane da dirvi fidatevi di Mr. Geo, vi aspettiamo nella nostra scuola, ok?